No, non possiamo fermarci. Cerchi una mamma, vero? Sapessi come mi farebbe felice poter essere tua madre. Daigoro. Oh, Daigoro. Abbracciami. Abbracciami. Non hai ancora capito che abbiamo fretta? Vuoi lasciar stare mio figlio? Daigoro, vieni. Terrò il tuo bambino. Tu sei Itogami, vero? Tu sai come mi chiamo. Se avessi accettato di stare con i contadini, mio figlio sarebbe ancora vivo. Non dovevi abbandonarci. Ucciderò Daigoro. Questo è quello che meriti, per aver fatto morire la mia creatura. Proverai il mio stesso dolore. E così comprenderai che significa veder morire la propria carne. Sei proprio sicura di desiderarlo? Certo che lo desidero. Poi mi toglierò la vita. E mio figlio ritroverà una madre e un compagno. Dove ora si sente tanto solo. Ha diritto ad essere felice. Non muoverti! O il mio pugnale gli trafiggerà il petto. Ascolta, voglio risparmiarti la vista di tuo figlio che muore. Quindi lo ucciderò dove tu non puoi vedere. Ma non devi seguirci, altrimenti non esiterei. Sono stata chiara. Non muoverti di lì! La strada di Daigoro termina qui, Itogami! Non disprezzarmi per questo. La colpa è solo di tuo padre. Smettila di fissarmi! Ho detto di smetterla! Daigoro, è così difficile per me ucciderti, ma sono costretta a farlo. Non sarà doloroso, quindi scaccia le tue paure. Daigoro, stai bene. Maledetto. Tu non gli avresti tolto la vita. Sì, è la verità. Ma perché l'incendio? Rischiavi di far morire tuo figlio. Perché ero sicuro che lo avresti salvato. Come hai fatto del resto? Non è vero. Non potevi esserne così certo. Togami, sei un assassino. Fin dal momento in cui è nato,
Daigoro sa che la morte lo aspetta ovunque, non la deve.